Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Tredici le persone indagate nell'inchiesta sulla morte di un bimbo di 2 anni all'Annunziata di Cosenza. Il piccolo, deceduto dopo un intervento chirurgico, erano stati i genitori a denunciare. L'inizio dell'anno scolastico costerà alle famiglie circa 300 euro per l'acquisto dei libri di testo, ma i librai lamentano la concorrenza del mercato online. Tutto pronto nella città dei Bruzzi per l'avvio dell'anno scolastico, conferenza stampa in municipio. Cosenza, ha detto il primo cittadino, dovrà diventare sempre più una città educante. I consiglieri comunali di centro-sinistra chiedono lo stop dei lavori del parco benessere della metro tranvia fino a quando non sarà completata la bretella di via Reggio Calabria a Cosenza. Sopralluogo dei tecnici della Sorica alla Malvito, nella zona in cui il 7 maggio scorso si è verificata la rottura che ha fortemente danneggiato le case che insistono nella zona. Il presidente della provincia di Cosenza chiama a raccolta i sindaci per fare il punto su protezione civile, viabilità ed edilizia scolastica. L'appoggio dei sindaci ad Oliverio. Il sindaco di Rende parla di fake news e chiarisce ai nostri microfoni la vera portata del documento sottoscritto dai primi cittadini. Ha percorso diversi chilometri contromano in autostrada tra Pizzo e Lamezia. Alla guida del mezzo un anziano originario di Lauria. La sua corsa è terminata quando è stato fermato dalla polizia stradale. La mancata disputa della gara con il Verona costa al Cosenza allo 03 3.000 euro di multa. Nel dispositivo viene evidenziata la responsabilità della società silana, la quale sapeva già dal 3 luglio che i lavori sarebbero terminati tra il 3 e il 4 settembre. Ben ritrovati dalla redazione del TG10, nei nostri titoli lo avete sentito, l'apertura è dedicata ancora alla vicenda del bimbo di 2 anni deceduto all'Annunziata di Cosenza dopo un intervento chirurgico. 13 le persone iscritte nel registro degli indagati. Dall'autopsia disposta dalla Procura arriveranno risposte importanti per accertare la causa della morte, i particolari nel nostro servizio. Sono 13 le persone iscritte nel registro degli indagati per la morte del bimbo di 2 anni avvenuta all'Annunziata di Cosenza, un atto dovuto per consentire agli inquirenti di accertare la verità. La Procura di Cosenza, guidata da Mario Spagnuolo, sulla vicenda ha aperto un'inchiesta dopo la denuncia presentata dai genitori del piccolo. Era stato ricoverato in chirurgia pediatrica per un delicato intervento all'intestino. Secondo quanto si è appreso, successivamente il bimbo è stato ricoverato in rianimazione, dove il suo cuore ha smesso di battere. Cos'è accaduto è quello che chiedono i familiari del bambino che hanno presentato denuncia in questura, e così la Procura ha disposto il sequestro delle cartelle cliniche e ha affidato l'incarico peritale a 3 consulenti, un chirurgo pediatrico, un medico legale e un medico radiologo dell'ospedale Bambin Gesù di Roma. Dall'autopsia potranno arrivare risposte importanti per accertare le cause della morte e verificare se ci sia stata o meno responsabilità del personale sanitario. Un medico è stato sorpreso a pulire seppie nel lavandino di un bagno nell'ospedale di Praia Mare. L'azienda sanitaria provinciale di Cosenza ha disposto il licenziamento del sanitario, particolari nel servizio. Eccole le foto che circolano in rete scattate all'interno dell'ospedale di Praia Mare, dove un medico è stato sorpreso a pulire le seppie nel lavandino di un bagno della struttura sanitaria. Dopo le verifiche effettuate, l'azienda sanitaria provinciale ha individuato il responsabile, è risalita ai dati anagrafici e ha assunto di conseguenza dei provvedimenti. Dal palazzo di Viale Alimena a Cosenza oggi fanno sapere
sapere con una nota ufficiale che l'ASP ha comunicato di avere interrotto ogni rapporto professionale e di lavoro con il sanitario, del quale condanna le condotte assurde. Il professionista, si tratterebbe di un medico del servizio d'emergenza 118 che aveva addosso ancora gli abiti da lavoro mentre puliva le seppie, è stato licenziato. Cambiamo argomento. L'inizio dell'anno scolastico costerà alle famiglie circa 300 euro per l'acquisto dei libri di testo, ma i librai lamentano la concorrenza online. Gianluca Pasqua. Per qualcuno il caro libri è una fake news. Secondo un'indagine condotta dal sindacato librai, la spesa media è rimasta invariata rispetto agli anni precedenti, ma l'esborso è pur sempre importante. Servono centinaia di euro per riempire gli zaini degli alunni di scuole medie e superiori. Il primo anno del corso di studi è senz'altro il più oneroso. 380, ma ci sono anche i libri di mia sorella minore che fa la seconda media. Qualche libro che sei riuscito a riutilizzare dalla scorsa stagione? Sì, il libro di informatica se non sbaglio, però sono pochi i libri che si possono riutilizzare per il triennio o il biennio. Il primo anno sui 350, 400. Scuole medie? No, scuole superiori, sì. Mentre per quanto riguarda l'andare avanti, ho un altro figlio, il quarto anno, di meno, arriviamo sui 200. Comunque con 2 figli a settembre è una bella spesa. Sì, molto. Le librerie sono già affollate, ma il pienone si registrerà da lunedì in poi. Molti aspettano l'apertura delle scuole per completare gli acquisti. Il prezzo totale si aggira sui 130 euro più o meno, poiché si escludono chiaramente i libri che si portano per tutti i 3 anni. L'anno scorso quanto ha speso? È un 350 euro più o meno, solo per un figlio. Io ho ordinato e qui mi sono trovata benissimo, nel senso che non ho avuto liste di attesa. Poi è logico che prenderli preventivamente è sicuramente una strategia migliore. Anche i librai hanno molto da dire. Rispetto a qualche decennio fa sono rimasti in pochi, la concorrenza e la grande distribuzione del commercio online è spietata. Si privilegia praticamente il commercio della grande distribuzione, danno dei buoni, che chiaramente è tutta una tecnica di vendita. Funziona questo sistema dei buoni libro? Allora, il buono libro è un fatto importante per le famiglie poco ambiente. Il problema è la distribuzione dei buoni libri, che spesso avviene in ritardo. Anche il mercato dell'usato è un fattore da tenere in considerazione. I ragazzi si danno da fare per accumulare qualche euro, non sempre reinvestito in libri. Speriamo un bel profitto, si spera sempre un bel profitto. Questi qua li investiamo per altre cose. Restiamo a parlare di scuola perché oggi il Comune di Cosenza ha proprio presentato un progetto che si chiama La Buona Scuola. Sostanzialmente tutto è pronto nella città dei Bruzzi per l'inizio del nuovo anno scolastico. Vediamo. La scuola buona, questo è il titolo dell'incontro organizzato dall'amministrazione comunale di Cosenza per illustrare alla stampa tutte le azioni messe in campo in vista dell'inizio del nuovo anno scolastico. Noi siamo arrivati a questa giornata di apertura delle scuole con tutti i servizi che sono già sostanzialmente attivi. Abbiamo già il servizio di mensa, il servizio di pre e post scuola, il servizio di assistenza ai bambini che hanno delle disabilità, abbiamo già le cedole per l'acquisto dei libri e abbiamo anche promosso questo abbonamento per il servizio di trasporto pubblico urbano ad un prezzo ridotto di 50 euro anziché 150, quindi chi ha già effettuato l'acquisto può rivolgersi al comune e gli sarà rimborsata la differenza. Cosenza dovrà diventare sempre di più una comunità educante, partendo proprio dalla scuola, che deve guardare alla sostenibilità per il futuro delle giovani generazioni che hanno il diritto di vivere in una città sempre più bella, ricca di opportunità e con un'alta qualità della vita. Noi vogliamo anche sottolineare l'importanza che abbiamo dato a questa svolta ecologica della città. Le persone devono essere stimolate a camminare a piedi, le scuole primarie sono in ogni quartiere della città e le famiglie devono accompagnare i figli a piedi il più possibile o utilizzando i mezzi di trasporto pubblico urbano, così come anche gli altri studenti, anche quelli che frequentano
gli istituti della scuola superiore, e noi li invitiamo appunto a utilizzare i mezzi pubblici con questa possibilità di fare l'abbonamento anche a un prezzo più basso o di farsi una passeggiata in modo tale da evitare un utilizzo eccessivo delle auto che inquina la città, crea traffico e congestione urbana. Restiamo a Cosenza, ma torniamo ad occuparci dei lavori sulla metro tranvia e Parco del Benessere. A Cosenza, dopo l'inizio dei lavori, proseguono disagi e polemiche. Oggi è il turno dei consiglieri di centrosinistra che hanno chiesto al sindaco una proroga fino a quando non saranno terminati i lavori che prevedevano il completamento dell'asse viario di collegamento tra Piazza Spezzano, via Reggio Calabria e via Bari. Sentiamo. Non si placano le polemiche dopo l'apertura dei cantieri per la realizzazione della metro tranvia. Oggi sull'argomento intervengono gli esponenti del Partito Democratico in Consiglio Comunale che sollecitano il completamento dei lavori della bretella parallela a via Popilia che rappresenta l'arteria alternativa dopo la chiusura di Viale Mancini. Noi su questa asse della metropolitana regionale ci vogliamo costruire il futuro dello sviluppo di quest'area urbana. Qualcuno ha detto è la prima grande opera del Comune 1. Allora è preteso che nell'accordo di programma venisse scritto che entro 12 mesi prima della realizzazione della metropolitana al Comune deve essere consegnata il completamento dei lavori del parco urbano o del parco benessere. Allora io credo che insomma i cittadini non devono essere informati di tutto questo. In più i cittadini devono sapere che nell'altro tratto, quello che va verso il carcere del Viale Parco, che cosa accadrà? Accadrà che lì abbiamo due carreggiate di 7,50 m. La metropolitana utilizzerà solo 2,50 m di ingombro, rimarranno liberi 5 metri della corsia in cui potrà scorrere velocemente sia il traffico verso Cosenza che verso Reno. Allora noi chiediamo al sindaco di traslare i lavori di 2 o 3 mesi di realizzazione del parco urbano e del parco benessere fin tanto che si realizza la strada alternativa. Così mettiamo fine a tutte queste polemiche. Ora ci occupiamo del sopralluogo della Sorical a Malvito, nella zona in cui, lo ricorderete, il 7 maggio scorso si è verificata la rottura delle condotte dell'acquedotto Abate Marco. Il commissario della Sorical, Luigi Incarnato, ha incontrato i proprietari delle abitazioni che subirono i danni maggiori. Le famiglie saranno risarcite. È stato avviato uno studio geologico di spostamento del tracciato della condotta. Vediamo. Era il 7 maggio scorso. L'improvvisa rottura di una condotta dell'Abate Marco a Malvito causò il ferimento di 2 persone. Il guasto si verificò a monte di alcune abitazioni che furono investite da fango e detriti. Ecco oggi come si presenta l'area. Il commissario della Sorical, Luigi Incarnato, ha effettuato un sopralluogo nella contrada interessata dall'evento. Ha incontrato il proprietario della casa che ha subito i maggiori danni e che quel giorno rimase ferito. La famiglia sarà risarcita dalla compagnia assicuratrice della Sorical. Incarnato e i tecnici della Sorical hanno assicurato ai residenti della zona e al sindaco di Malvito che presto inizieranno i lavori di ripristino del versante in frana e il consolidamento del tracciato. Hanno illustrato la tempistica. La prossima settimana infatti Sorical trasmetterà il progetto esecutivo per acquisire in conferenza dei servizi le autorizzazioni dagli enti preposti, ma Incarnato ha annunciato che è stato avviato anche lo studio geologico per spostare il tracciato, un intervento necessario visto che negli anni successivi alla posa della condotta da parte dell'ex Cassa per il Mezzogiorno sono state costruite nelle vicinanze diverse case. Il commissario della Sorical ha poi ricordato che la società dal 2004 ad oggi ha investito 8 milioni di euro per risolvere le tante criticità dell'acquedotto Abate Marco. La Regione ha stanziato 10 milioni di euro che daranno copertura a progetti già predisposti da Sorical, risorse che saranno utilizzate per mettere in sicurezza il più importante acquedotto della Calabria.
Il presidente della provincia di Cosenza, Franco Iacucci, ha convocato un'assemblea dei sindaci per discutere sui temi dell'allerta meteo, delle scuole sicure e della viabilità. Nonostante la legge del Rio e i tagli che abbiamo subito da allora, ha detto Iacucci, cerchiamo di gestire l'ordinario e lo straordinario. Vediamo. Il tema della sicurezza non ha colore politico, ecco perché il presidente della provincia di Cosenza, Franco Iacucci, ha chiamato a raccolta i sindaci, ma l'incontro era aperto anche ai parlamentari di ogni schieramento politico eletti nelle circoscrizioni ricadenti nel territorio provinciale per discutere 3 tematiche importanti e soprattutto molto attuali come il sistema di allerta meteo e le responsabilità dei primi cittadini, l'edilizia scolastica di competenza provinciale e comunale e la situazione della viabilità. Serve un dialogo fra gli attori principali, i sindaci, che affrontano emergenze ogni giorno, a volte con pochissimi mezzi e strumenti a disposizione. Devono darci degli strumenti, i comuni, soprattutto il mio, che è in dissesto e non ha fondi, è difficile se non c'è un aiuto sovracomunale. Per quanto invece concerne l'edilizia scolastica, noi abbiamo la fortuna di avere tutte le scuole di proprietà del comune. Le stiamo mettendo tutte a norma, stiamo cercando di partecipare a tutti i bandi che la Regione Calabria finalmente ha messo in atto e quindi su questa vicenda, voglio dire, ci stiamo adoperando bene. Altra cosa dolente invece è la viabilità, perché purtroppo le province, da quando non hanno più la funzione che avevano prima della legge del Rio, qualche problema lo danno, perché purtroppo abbiamo molte strade che sono diventate groviere e lì credo che bisogna intervenire immediatamente. La tragedia del Raganello ha indotto alla riflessione su cosa bisogna fare per evitare che drammi simili possano ripetersi. Ecco perché bisogna pensare a un sistema che garantisca sicurezza e allo stesso tempo metta i sindaci nelle condizioni di agire. Il governo deve decidere cosa fare per le province e noi eventualmente dobbiamo fare anche delle azioni eclatanti. Io l'ho scritto quando ho chiesto la convocazione di questo Consiglio provinciale con l'assemblea dei sindaci. È fondamentale perché ci dobbiamo muovere, perché i cittadini sempre di più si scollegano dalla politica, perché non ci sono delle risposte e poi paghiamo noi di periferia, pagano i sindaci che sono in trincea. A pochi giorni dal suono della campanella preoccupano le condizioni degli edifici scolastici, ma non solo, anche la viabilità, tutti temi che bisogna rispedire al mittente, e cioè al governo centrale, che deve attuare una revisione legislativa che accanto alle competenze ci siano gli stanziamenti per poter operare. Non chiediamo la luna nel pozzo, ma quello che chiediamo è semplicemente la manutenzione ordinaria, che ahimè la provincia non è più in grado di fare da ormai anni. Parliamo della pulizia delle cunette, della piccola manutenzione che è il taglio erba. Se prendiamo il caso di Parenti, ormai arrivare a Parenti vuol dire fare la gingana tra i guardrail che non si vedono più perché sono completamente coperti dall'erba, manca appunto il taglio erba e le cunette che dovrebbero fare il loro compito della raccolta d'acqua non riescono più a farlo perché ahimè manca la figura del cantoniere, non esiste più la figura del cantoniere, quindi la provincia in questo è assente, certamente non per colpe dirette sue. E all'incontro in provincia questa mattina c'era anche il sindaco di Rende, Marcello Manna. Come ricorderete, il sindaco è firmatario di un documento a sostegno del presidente Oliverio. C'è una polemica in corso, Manna però ai nostri microfoni dice una fake news. Vediamo. Tra i sindaci firmatari del documento a sostegno del presidente della regione Calabria Mario Oliverio c'è anche il primo cittadino di Rende, Marcello Manna, un nome, il suo, che non è passato inosservato, non fosse altro per le diverse appartenenze di schieramento. Oliverio, storico esponente di centrosinistra, Manna eletto con il centrodestra. La firma del sindaco di Rende ha provocato la reazione stizzita degli alleati, ma lui ai nostri microfoni spiega così. Temo che sia una fake news questa qui, nel senso, non so se avete avuto modo di leggere il documento, forse questo documento va pubblicato e altro. Lì nel documento si fa riferimento ad un rapporto di natura istituzionale che si è instaurato con la Regione Calabria. Ci sono finanziamenti che sono pervenuti a diversi comuni. Io per esempio, lo dico prima, sono riuscito a intervenire
intervenire sull'edilizia scolastica. Noi siamo un comune in predissesto, noi non potevamo intervenire in nessun modo, grazie anche a una serie di finanziamenti o altro siamo intervenuti. Il documento fa riferimento al rapporto di natura istituzionale e si aggiunge, si dice, ed è un invito che viene fatto al governatore: continuiamo in questa interlocuzione, oltre questo nel documento non rilevo. Lunedì prossimo a Ferroleto Antico i 250 sindaci firmatari del documento dovrebbero formalmente spingere per la ricandidatura del presidente Oliverio in vista delle regionali del 2019, ma il sindaco di Rende frena. Poi ci sarà anche qualcuno che penserà: ma io voglio già proporre questa candidatura o altra candidatura. Io mi pare di capire che siamo ancora a 1 anno e 2, 1 anno e 3 mesi non mi pare che sono iniziate le elezioni. Sono iniziate con, magari ho letto, con proclami giornalistici o altro, ma credo che stiamo parlando di ben altro, stiamo parlando di rapporti di natura istituzionale e devo dire benvengano questi rapporti e benvengano queste cose che siano anche concreti, che siano assidui. La nuova autorità portuale non piace alla Regione Calabria. Il vicepresidente della Giunta Russo parla di un grave errore. La notizia della nascita dell'autorità dello Stretto di Messina, che un tempo doveva inglobare anche l'autorità del porto di Gioia Tauro ed essere quest'ultimo perno e guida di questa nuova integrazione, trova, come era prevedibile, la resistenza della Regione Calabria, che per voce dell'assessore e vicepresidente della Giunta regionale Francesco Russo parla di un grave errore per la sostenibilità economica delle 2 regioni. L'ex governo, con a guida il ministro Graziano Del Rio, aveva infatti posto al centro lo scalo gioiese, facendo ruotare intorno ad esso i porti siciliani di Messina, Milazzo e quelli calabresi di Villa San Giovanni e Reggio. Un'idea rimasta solo sulla carta, visto la scelta che vuole seguire il ministro pentastellato Danilo Toninelli. Credo che dal punto di vista della sostenibilità dello sviluppo, sia della Sicilia che della Calabria, da tutti gli indicatori che noi abbiamo a disposizione, è un grave errore, sia per lo sviluppo sociale, per quello economico, per quello ambientale, oltre allo sviluppo della sostenibilità, e credo che sia questo un fatto importantissimo. Una separazione di questo tipo comporterà un incremento formidabile della complicazione amministrativa. Quindi credo che se facciamo dei provvedimenti che vanno contro la sostenibilità e implicano anche un incremento di complicazione amministrativa in un momento in cui gli imprenditori, i lavoratori, i piccoli artigiani, le cooperative hanno bisogno di semplificazione, hanno bisogno di alleggerire il peso dello Stato. Allora io credo che sia importante ripensare, qualora questo sia vero, qualora questa decisione sia vera, ripensare a questa decisione che va in versione contraria a quanto tutti i cittadini si aspettano. C'è una notizia che arriva da Tropea, nel Vibonese. I carabinieri hanno arrestato un uomo di 42 anni, si chiama Sandro Schiariti, con precedenti. L'uomo, dalla sua auto in movimento, sotto l'effetto di cocaina, aveva puntato una pistola contro alcuni passanti. Alla scena hanno assistito alcuni carabinieri del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Vibo Valentia. I militari in abiti civili hanno notato Schiariti mentre era alla guida della propria auto, che puntava una pistola contro i passanti, tra l'altro facendo pressione sul grilletto. L'uomo, l'abbiamo detto, è stato arrestato. Le altre notizie di cronaca nelle nostre brevi. Ha percorso contromano una decina di chilometri tra Pizzo e Lamezia sull'autostrada A2 alla guida del mezzo un anziano originario di Lauria. La corsa dell'anziano è terminata a pochi chilometri da Lamezia quando è stato fermato dalla polizia stradale. False autocertificazioni per usufruire del reddito di inclusione. 5 persone sono state denunciate dalla Polizia Locale di Lamezia alla Procura della Repubblica per false autocertificazioni. Dall'inizio dell'anno ad oggi sono circa 25 le persone denunciate per lo stesso reato. Prende a martellate l'auto del padre, un 37enne finisce in manette a Catanzaro. La tentata aggressione è stata sventata dall'intervento dei carabinieri. L'uomo in passato aveva aggredito anche la propria compagna.
Coltivava marijuana e deteneva munizioni da guerra. Arrestato un 30enne a Taurianova in un terreno di proprietà dell'uomo. I carabinieri hanno rinvenuto 49 piante di canapa indiana scoperte in un intercapedine di un casolare e 36 cartucce per armi. Perde il lavoro e si incatena davanti ai cancelli della centrale Enel di Rossano la protesta attuata da un uomo di 56 anni, sposato e padre di 2 figli, assunto nell'indotto della centrale nel 1978, ha sempre lavorato come cuoco della mensa, chiusa circa 2 anni fa. Da qui l'assunzione a tempo determinato in una ditta esterna di pulizie industriali che lavora per Enel. Il contratto però è scaduto nei giorni scorsi e la ditta non l'ha rinnovato. Basso incendio a Catanzaro nel rione Cavita. Le fiamme alimentate dal forte vento hanno minacciato 23 case e si è reso necessario l'intervento di 26 unità dei vigili del fuoco con 6 mezzi provenienti anche dai distaccamenti della provincia. Il rogo ha distrutto diversi ettari di macchia mediterranea che circondano l'area residenziale. Sulle cause sono in corso accertamenti. A Vibo si è insediato il nuovo comandante dei Vigili del Fuoco. Vediamo. Anni intensi di lavoro ed una stagione estiva quest'anno che ha costretto ad un super lavoro a causa di un'instabilità meteorologica che ha provocato gravi danni, soprattutto nel settore del dissesto idrogeologico. I vigili del fuoco sono angeli custodi che si impegnano non solo dove il fuoco divampando li chiama, ma anche in altri importanti ambiti che nel territorio della provincia di Vibo Valentia stanno diventando emergenze sempre più impellenti. Anche di questo si è parlato durante il passaggio di consegne al comando dei vigili del fuoco di Vibo Valentia, dove Domenico Monterosso subentra a Salvatore Tafaro, che lascia la Calabria, chiamato alla guida del comando di Matera. Da calabrese per Monterosso è un ritorno a casa, avendo già lavorato su questo territorio che ha rappresentato per lui un trampolino di lancio per la sua brillante carriera lungo la penisola. È un ritorno molto gradito in questa mia terra, in mezzo alla mia gente, dove ho lavorato per tanti anni, con passione, entusiasmo e spirito di sacrificio, anche consentitemi di dire. Conoscere il territorio può essere un vantaggio per il lavoro che si va a fare. Sicuramente è un territorio molto complicato, specialmente dal punto di vista orografico. Noi qualche anno fa avevamo un progetto come Ministero dell'Interno, l'Italia in 20 minuti, che voleva significare raggiungere ogni sede, ogni paese, ogni località dove c'era bisogno del nostro intervento tecnico urgente in 20 minuti. Questa situazione in Calabria non la possiamo rispettare con le dotazioni organiche e le dotazioni strumentali che attualmente abbiamo e con la situazione della viabilità che attualmente interessa la Regione Calabria e in particolare il territorio di questa provincia. Lascio un pezzo di cuore perché intanto essendo io di Siracusa e quindi lontano da casa, la cosa più importante è essere accolti come a casa propria, e questo l'ambiente appunto che ho trovato qua al comando di Vibo Valentia è stato sempre un ambiente accogliente, generoso, e quindi io mi sono trovato subito bene, ho iniziato a lavorare senza preoccupazione o pensieri proprio per questo ambiente che ho trovato, e quindi ho ringraziato tutto il personale proprio per questo motivo e lascio un pezzo di cuore inevitabilmente. Siamo allo sport. 0-3 in favore dell'Hellas Verona, nonché ammenda di 3.000 euro con diffida. Queste le decisioni assunte dal giudice sportivo nel corso della riunione che si è tenuta oggi. I legali del Cosenza dicono: faremo valere le nostre ragioni. Intanto la squadra è partita per affrontare domani il Cittadella. Vediamo. Il verdetto non è un fulmine a ciel sereno, nessuno infatti si aspettava che il giudice sportivo, chiamato ad esprimersi sul mancato svolgimento della partita fra Cosenza e Verona, fosse favorevole alla squadra silana. Così è stato, partita persa ai rossoblù e 3.000 euro di multa, ma la cosa che lascia basiti è ciò che scrive il giudice a sostegno della decisione assunta, che tiene conto dei referti dell'arbitro, il quale scrive che non sussistevano le condizioni per garantire l'incolumità fisica degli atleti e quindi che il terreno di gioco era impraticabile, cosa già nota alla società Abruzia. Già il Cosenza quindi sapeva tutto, addirittura dal 5 luglio, e cioè che sarebbe stato impossibile completare i lavori di rifacimento del manto erboso per il 1° settembre.
data in cui era in programma la partita. Nonostante ciò, non si è adoperata efficacemente per evitare alla società Hellas Verona di sostenere i costi dell'inutile trasferta, pur avendo la disponibilità di rinviare la gara a Benevento. Lo stesso giudice scrive ancora che le giustificazioni addotte dal Cosenza, che attribuiscono la causa scatenante ad improvvisi cedimenti del manto erboseo alla presenza di insetti terricoli che hanno inficiato l'attecchimento dell'erba, appaiono inverosimili e poco credibili. Nella sentenza vengono poi richiamati una serie di documenti che dimostrano come la responsabilità dell'accaduto sia del Cosenza, e fra questi la relazione del rappresentante della ditta appaltatrice, nella quale si sottolinea che i lavori sarebbero terminati tra il 3 e il 4 settembre, con la necessità di attendere altre 2 settimane perché il campo fosse praticabile. C'è poi il lungo racconto relativo ai contatti avuti dal Cosenza Calcio con la società del Benevento, che testimonia l'accordo raggiunto per disputare in Campania l'incontro. Insomma, una bella botta per la società del Cosenza, che naturalmente adesso farà appello contro la decisione del giudice sportivo, anche se rimangono molte ombre su questa triste vicenda. Che noi siamo convinti naturalmente di avere ragione, nel senso che non esista nessuna responsabilità addebitabile neanche solo in mia oggettiva al Cosenza Calcio, per cui francamente ci aspettavamo una delibera diversa, però trattandosi di un procedimento che si è svolto solo sulla base degli atti a disposizione senza contraddittorio tra le parti, è chiaro che insomma non era da escludere una soluzione di questo genere. Però adesso per fortuna abbiamo la possibilità di far valere le nostre ragioni con contraddittorio pieno davanti alla Corte Sportiva d'Appello Nazionale. Fin qui la giustizia sportiva. Intanto il Cosenza è partito alla volta del Veneto per affrontare domani alle 15 il Cittadella, capolista a punteggio pieno del campionato di Serie B, ma Braia non teme l'avversario. Siamo una squadra forte, lo dice gli anni che sono passati e quelli che verranno per Cittadella. C'ha una base importante, c'ha un direttore che sa andare a prendere i giocatori che gli servono alla causa senza tanti fronzoli, senza spendere cifre incredibili. Perciò è una squadra che è più rodata sicuramente di noi, però noi andiamo lì, gli faremo girare le scatole, questo è poco ma sicuro, e cerchiamo di fare risultato perché siamo in condizioni di dover cercare il risultato. Chiudiamo con le previsioni del tempo. Ben ritrovati al meteo. La massa di aria instabile che ha interessato la nostra regione a partire da giovedì sera è in graduale allontanamento, lasciando il campo libero alla rimonta anticiclonica, che pertanto apporterà un graduale miglioramento del tempo, in attesa di un weekend che probabilmente sarà disturbato solo da locali fenomeni stabili pomeridiani sulle zone montuose. Passiamo alle previsioni in dettaglio per la Calabria. Sabato, inizialmente poco nuvoloso, durante le ore centrali della giornata aumenta la nuvolosità sulle zone interne montuose con possibilità di rovesci localmente temporaleschi su Sila, Serre Vibonesi e Espremonte, che poi potrebbero anche localmente sconfinare su Catanzarese e Reggino Ionico. Temperature stazionarie o leggero aumento. E adesso analizziamo lo stato di mari e venti. Sabato, mari poco mossi, venti da nord-ovest deboli a tratti moderati sul Tirreno, sullo Ionio ventilazione a regime di brezza. Ed infine, prima di salutarci, vi ricordo che oltre al nostro sito web www.meteincalabria.it potrete seguirci sulla nostra pagina Facebook Made in Calabria. È tutto, ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, grazie in regia Michele Cava, in messa in onda Giuseppe Costanzo, vi auguriamo un buon proseguimento. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.